Newsletter 33. L'attesa. Un giorno mi hanno raccontato di un uomo col pisello come un fungo, corto ma largo, un bel paio di pantaloni anni 50 con le pants e una camicia di lino marrone, in bocca un sigaro e in testa un cappello alla Diego Rivera. Trattava gli altri da uomo. Giocava in bische clandestine circondate da donne seminude e consenzienti, magari con una pistola nel pantalone, nascosta. Uno sguardo malandrino, un sorriso beffardo, faceva discorsi che non so e si puliva con una spugna dura che scartava la pellaccia da marinaio e la voglia di comandare. Sputava fumo sulle facce attonite di persone squallide che tramavano guerre che non gli appartenevano. Era buio. Tutto buio, misto fumo e aliti di liquori, pestati. Lui amava le donne e seduceva con grande facilità. Loro cascavano nelle sue mani come fiori nei paesi tropicali. Ora si attende. Pieno, vuoto, vuoto, pieno. Canto nativo. Vuoto, pieno, pieno, vuoto. Crono mangia i figli come ha già fatto suo padre Urano. Crono evirerà Urano, Crono e il tempo. Crono che ingoia i suoi figli. Il tempo a cui noi ci affidiamo è un tempo il cui padre ingoia i figli per non farsi detronizzare. Il tempo che divora, senza darci chance o idee. Quella danza sempre uguale, piena di passi falsi, risucchia. Quello che vogliamo non accade mai. Silenzio. Ma non c'è solo Crono, c'è anche Kairos, quello che noi chiamiamo per caso, il tempo cairologico, momento giusto, opportuno, o momento supremo, un tempo più interiore, più soggettivo, totalmente basato sull'esperienza che si fa. Penso al mio tempo. C'è un tempo per nascere e un tempo per morire. Un tempo per piantare e un tempo per sradicare quello che si è piantato. Un tempo per uccidere e un tempo per curare. Un tempo per demolire e un tempo per costruire. Un tempo per piangere e un tempo per ridere. Un tempo per fare lutto e un tempo per danzare. Un tempo per gettare sassi e un tempo per raccoglierli. Un tempo per abbracciare e un tempo per astenersi dagli abbracci. Un tempo per cercare e un tempo per perdere, un tempo per conservare e un tempo per buttare via, un tempo per strappare e un tempo per cucire, un tempo per tacere e un tempo per parlare, un tempo per amare e un tempo per odiare, un tempo per la guerra e un tempo per la pace. Ecclesiaste 3. Sipario.